C'è già nevecato da sinistra Zumbra Zumbra sbuca la punta della Tambura caratteristica punta e sulla destra il gruppo il massiccio del Pisanino dalla Tambura ci vediamo sulla destra tutta la cresta del Giovo con i boschi che digliano fino a Caleggine sullo sponso dell'ultimo dell'Apennino il cielo è pulito limpidissimo la prima volta che ci vediamo Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.